problème. Con tutte queste scuse e sono meno male che il nostro Dio è paziente e accetta anche con calma. Perché se veramente uno potesse parlare io che ti ho dato la vita la tu temps on a bimite na lipumo et si apportement mais na no bimite kwa baloya abimaka. Quindi il pastore racconta le varie scuse che si trovano per non venire in chiesa. Io sono solo a niveau di consacrazione. Questo per far vedere il livello della nostra consacrazione. So moi na bimite se che mamma pe moya bima esatto na mamma pe abivandis ngape na no na bimite ya mona likambo nyuso yela kamutu na vie ata kufeli ata zuli maladi soki na musala balobi une semaine après une semaine abandi musala mais soki comme une église ako prolonger mon ndengali vediamo sempre che ci sono scuse per la chiesa ako poussa mon ndengali so tu ne ti sikoyo mais ok de musala dans cette église eza pembeni koleka place ya musala. Non, et ça très clair. Si on a un pasteur, on va comprendre qu'en tout cas, non, ça est l'autre. Il faut penser. Tout va comprendre, il y a la canine, donc, e quindi quando vedo questo genere di scuse mi rendo conto del lavoro che devo fare per preparare il popolo di Dio. Per venire veramente. Balanga je n'ai pas d'habitude, on va rien. Rien. Soyez moi nassi à Bimi l'hôpital à Bimi Penakil. Bimi. Dès qu'on batte la que aussi pas quand on n'est pas aussi bien. Parce que tant qu'on Bima pété maman soit pas crise à parole. Amen. Alors on a son peso compte. Et c'est pas bien. Alors aujourd'hui nous voulons parler sur les avantages. Vogliamo parlare dei vantaggi d'une vie consacrée. Di una vita consacrata. Hier nous avons vu la définition. Ieri abbiamo visto la definizione. Nous avons vu beaucoup de choses. Abbiamo visto tante cose. Et aujourd'hui nous voulons voir quelques avantages d'une vie consacrée au Seigneur. E oggi vogliamo vedere qualche vantaggio di una vita consacrata al Signore. Quelques avantages d'une vie consacrée au Seigneur. Vantaggi di una vita consacrata al Signore. Et quand nous voyons la vie de l'apôtre Paul, quando vediamo la vita dell'apostolo Paolo, plusieurs fois, parecchie volte, ha giocato con la morte. Ha detto fino a dire che la morte mi è un guadagno. Donc, un chrétien consacré, quindi un cristiano consacrato, n'a pas peur de la mort. Premier avantage, il n'a pas peur de la mort, parce que la vie c'est un gain, la mort c'est un gain pour lui. Quindi il primo vantaggio, non ha paura della morte, perché per lui è un guadagno. Il n'a pas peur de la mort. Non ha paura della morte. Tout en sachant que la mort c'est un gain. Sapendo che la morte perfino diventa un guadagno. Abanga kaliwati. Non ha paura della morte. Ma yebi che so che l'uomo è lali. Ma sa che se giunge l'ora, non sarà nella disperso, ma andrà a prendere la sua ricompensa e andrà a prendere la sua paga. Un chrétien consacré, cristiano consacrato, non ha paura della morte come gli altri. E quindi tanti hanno paura della morte perché non sanno, non sono preparati per andare. Un chrétien consacré un cristiano consacrato sa che se muore oggi non andrò in un luogo qualunque. Éternel pour récolter la récompense. Vado nel riposo eterno per raccogliere la mia ricompensa. Ecco perché gente come Simeone chiedeva la morte. E dici, ma perché tu vuoi morire? Perché lui voleva morire? Era sicuro del suo cammino con il Signore. Seigneur, il faut mon Messie. Ha detto, Signore, voglio morire. Ha detto, no, devi prima vedere il Messia. E quando vide il Messia, Simeone
ha preso Gesù bambino. Alors, miso nange moni mokozi. Ha detto il mio Signore, che hanno visto il Signore. Ale sikoyo bomanga tikanga na kufa na kimya. Adesso posso morire in pace. Azo insiste kaka liwa. Insisteva sulla morte. Ayebaki. Perché sapeva Che oye so sela ya après liwa. che ciò che aspettava dopo la morte E sa au-delà ya oya salero. è al di là di ciò che lui vedeva nella vita. Parce qu'a travaillé qui pambate dans ce monde. Perché non aveva operato un vano nel mondo. Mais ce n'est pas le cas. Ma non è il caso, Na batu bazo sabela lelo. come le persone che pregano oggi. O comprendre que mutu azo banga liwa. Capirà che le persone hanno paura del Po mondo. ayebi ke bisika so kende loko esati. Perché sa che dove andrà dopo non vi è posto. C'est normal na banga banga. È così che c'è anche la paura. Donc pour cet homme, E quindi per quell'uomo la mort est un gain. la morte era perfino un guadagno. Alors que nazo kende ko récolter. Perché sa che andrò alla raccolta. Et ça na batu musu ba kufa ka po alingite. Ci sono persone che muoiono senza ovviamente volerlo. Mais si me va kufa ki po alingati. Ma Simeone morì nella gioia di entrare nel Et riposo. loko tout le monde ba ki maka yaso bengamu. Yaka. Tutto ciò che le persone hanno paura lui lo chiama. Yaka. Invocava quella morte. Nazo luka yo yaka ba bite sera mo konza bota. Da mo konza bota. Aspetta. Na ko si ko mo konza. Yo ni wa. Yaka. Chiamava la morte dopo aver visto Gesù bambino. Mais ce n'est pas le cas pour la bateau bazo sabela lelo. Ma non è così per i credenti di oggi. Moi nous ketu passer yelanga ya bombaka ya kombe. Appena pochi dolori, spaventi, preoccupazioni. Ya musuka mo mabibi moko bo mesure 40 traitements. Na yema wa biye bilitena mikimera na oya liboso bien na. Nous sommes là pour mutu amilengela. Tout ça, c'est parce que questa è la paura della morte, sapendo che ciò che consegue dopo. Deuxième avantage d'une vie consacrée au Seigneur. Secondo vantaggio di una vita consacrata al Signore. C'est une vie è una vita utile et utilisable par le Seigneur. Che è utile e utilizzabile per il Signore. Vie consacrée au Seigneur. Una vita consacrata al C'est Signore. une vie utile. Una vita utile. Parce que toute vie est utile parce qu'elle est purifiée par le sang de la nouvelle alliance. Perché ogni vita è utile perché è purificato dal sangue della La nuova vie alleanza. est utile à Dieu parce que Jésus-Christ est mort pour cette vie. La personne a reçu Christ comme Seigneur et Sauveur. Rideau, il y a empêchement et l'homme, la personne a accès à droit. La vita è utile perché Gesù pagò per il prezzo di questa vita. La tenda si è spezzata, ha dato accesso ai credenti di entrare in comunione con Dio. Là, c'est pourquoi la Bible nous dit le Seigneur connaît ce qui lui t'appartient. Perché così la parola dice il Signore conosce coloro che gli appartengono. Ce qui lui t'appartient, Quindi conosce coloro che sono i suoi. ça c'est être utile. Questo è essere utile. Mais être utilisable. Ma allora essere utilizzabile Et ça, domaine à bâtonnier sauté. non è il dominio, un campo per tutti. Tu peux être utile parce que tu es chrétien, Può essere utile in quanto cristiano, mais pour être utilisable. ma può essere usato. Et ça, facilité à bâtonnier sauté. Non è alla Quand capacità vous di lisez dans la Bible calmement, Quando leggerete tranquillamente la dans parola, 2 Timothée chapitre 2, in secondo Timoteo 2, verset 20 à 21, dal verso 20 al 21, la Bible parle dans une maison, il y a plusieurs sortes de gobelets. la Bibbia parla che in una casa ci sono tante sorti di vasi. Soki moto akoti na ndako, bato nyonso te baservaka bango na bagobele ya chair. E quando appunto si riceve qualcuno come ospite, non tutti sono serviti con gli stessi tipi di vasi. Moleki nyonso bapesaka ye kopo ya mai, so na kopo nyonso balingi. E quindi non gli serve con tutti i vasi che si usa per tutti. Me ana bato mosusu basalelaka bakopo nyonso te. Ma ci sono altri che sono, diciamo, serviti con altri vasi. E ana bato oyo basalelaka biloko oyo bato mosusu basalelaka te. E altri sono diversi nell'uso del loro vaso. Neti nakendaka epai ya ndeko moko azobala ngai yo biloko na opasola na sachet eza mbala liboso nasalela yango. E così come qualcuno che mi raccontava che faceva una cosa nuova per me.
azo pasola pasola ba ele ko boyo ka pa pasola ba ki sashi